Il demanio della Scala dei Turchi di Realmonte passerà immediatamente dalla regione alle mani del comune, guidato dal sindaco Piero Puccio, in attesa della definizione di un apposito protocollo d'intesa per la sua gestione, che Comune e Legambiente redigeranno già nelle prossime settimane. È quanto emerso dall'incontro fra l'assessore regionale all'ambiente Maria Rita Sgarlata, il sindaco Piero Puccio e Mimmo Fontana, presidente di Legambiente. Una decisione che intende istituire una fruizione responsabile e compatibile con la delicatezza del sito, che per Legambiente non può essere considerato un lido balneare come molti altri sovraffollato e dunque deturpato. Il modello da applicare per Legambiente è quello già istituito all'Isola dei Conigli di Lampedusa o all'Isola Bella di Taormina. Nel primo sito i fruitori non possono materialmente salire, nel secondo sì, ma solo con il pagamento di un biglietto e senza sostare, ma giusto il tempo di un giro turistico. Quindi verosimilmente salire sulla Marna Bianca comporterà il pagamento di un ticket, mentre si potrà invece sostare sulla spiaggia sottostante gratuitamente. Una decisione forse drastica, ma che parte dall'assunto che le scene registrate in uno dei posti più belli al mondo, candidato a diventare patrimonio dell'umanità dall'UNESCO, non debbano più ripetersi. L'anarchia più totale aveva fatto sì che turisti e non adoperassero la Scala dei Turchi spalmandosela, intagliandola, rompendola e sporcandola. Ed è per questo che dallo scorso 22 agosto le forze dell'ordine e della Polizia Provinciale, in tandem con numerosi volontari, la presidiano in modo permanente per far applicare una serie di inibizioni.